Con il video di oggi visiteremo un cimitero. Fondato nella seconda metà dell'Ottocento, il cimitero è stato progettato come impianto monumentale, con cappelle, colombardi e una chiesa centrale. Il cimitero con il tempo si è ampliato ed è tutt'oggi in utilizzo, ma purtroppo la parte monumentale è stata di fatto abbandonata. Aspetta, sei pronta per l'esplorazione? Sempre, io sono nata pronta. Appena nel momento buono entriamo, tanto l'ingresso abbiamo già capito qual è. Ok ragazzi, siamo dentro. Wow. È sempre inquietante quando entriamo in dei cimiteri abbandonati e c'è ancora elettricità. Wow. Cioè, è tanto bello quanto terrificante, Etta. Il cimitero con il tempo si è ampliato ed è tutt'oggi in utilizzo, ma purtroppo la parte monumentale, priva di finanziamenti per la manutenzione, è stata di fatto abbandonata. Negli ultimi decenni il cimitero ha subito un progressivo degrado. La chiesa centrale, chiusa dal 2010 a causa di un incendio presumibilmente doloso, è rimasta inagibile per anni. Altre strutture, come i colombardi e le cappelle, sono state danneggiate dal tempo e da atti vandalici. Nel 2020 il comune ha previsto un intervento di restauro da 300.000 euro, con l'obiettivo di riaprire la chiesa. Oggi fortunatamente la chiesa è stata riaperta, ma i colombardi sono ancora in stato di degrado. Mette tristezza vedere che è tutto lasciato così abbandonato, un luogo che comunque dovrebbe essere sacro, ma la cosa che a me stupisce è il fatto, come dicevo, che c'è corrente elettrica e veramente non me lo spiego, anche perché penso che sia relativamente pericoloso lasciare corrente in un posto dove sta entrando acqua praticamente ovunque. Come dicevo, la cosa impressionante è che ci sono ancora delle luci accese, cioè la maggior parte dei lumini sono rotti o comunque non funzionanti, ma qualcuno è rimasto ancora acceso. Cioè, per esempio, questo bambino purtroppo ha ancora la luce accesa. C'è anche un fiore ormai appassito, anzi no, penso sia finto. Anche questa tomba di questa coppia ha ancora il lumino acceso. Ok ragazzi, il posto è comunque bellissimo, c'è la struttura a forma di cerchio con questo giardino centrale, è veramente fantastica, quindi adesso proviamo a salire al piano di sopra, sperando ci siano delle scale che siano ancora integre. Aspetta, sei qua? C'è qualcuno. Forse l'hanno tolto. No, perché ci sono dei pezzi di ossa. Non ci capisco. Ragazzi, c'è qualcuno qua fuori, ma penso comunque che questa parte abbandonata, ma la parte
esterna del cimitero è ancora attiva, quindi sicuramente sarà gente che è venuta qua a trovare i defunti. Che queste cripte sono comunque veramente angoscianti e anche qua ci sono delle luci accese. Camminando lungo il corridoio circolare che corre intorno al giardino monumentale, ci rendiamo subito conto che la situazione è ancora peggio. Diverse lapidi sono cadute e altre sono in procinto di fare la stessa fine. Le infiltrazioni d'acqua sono ingenti e in alcuni punti sono addirittura visibili le bare. È evidente che senza manutenzione questo luogo non durerà molto. Ragazzi, è un posto veramente inquietante, specialmente quando vedo le lucine accese. Non è chiaro il motivo per cui alcuni lumini siano ancora accesi. Le regole cimiteriali prevedono il pagamento di una tassa per questo servizio. Se il pagamento non viene effettuato, la luce viene spenta. Mi pare però molto inverosimile pensare che un posto lasciato così nell'incuria preveda anche il pagamento di una tassa. Mi pare molto più verosimile pensare che questi lumini siano rimasti accesi per un errore tecnico. Ok ragazzi, in teoria questi corridoi dovrebbero essere illuminati perché sopra di me ci sono dei lucernavi. Il problema è che non sta entrando neanche, cioè almeno sta entrando pochissima luce perché le piante si sono arrampicate sull'esterno della struttura e stanno penetrando dai lucernavi, bloccando appunto la luminosità. Ok ragazzi, stiamo ancora cercando l'accesso al piano superiore della struttura, ma penso che Etta l'abbia trovato e adesso cerchiamo di andare, sperando che si riesca a salire. Ok, siamo arrivati al piano superiore. Tra l'altro mi sa che c'è anche un altro piano ancora più in alto di cui neanche sapevo l'esistenza. Minchia, impressionante. Guarda le piccione della tomba. Sì, i piccioni hanno fatto la tana. Scusate, i piccioni hanno fatto il nido nelle tombe. Beh, effettivamente si chiamano colombari. Qui mi sembra anche che la situazione di sfascio delle lapidi delle tombe sia messa anche peggio rispetto al piano di sotto. Anche qua ci sono delle lapidi che sono cadute rompendosi, perché quantomeno potrebbero staccarle e depositarle in dei posti sicuri in attesa di restauro. Certo che se le lasciano appese sopra, quando cadono fanno un bel volo e ovviamente si spaccano, però penso che non debba dirlo io, penso sia abbastanza ovvio che finisce così. Ragazzi, visto dall'alto, il Pantheon, almeno penso che si chiami così, è veramente bello. Cioè, nel senso, la struttura, ragazzi, nonostante l'evidente abbandono e incuria, è comunque molto molto bella. Peccato che sia chiusa al pubblico, tranne per noi ovviamente, ma in realtà questo posto penso sia chiuso al pubblico. Soffermandoci un attimo a guardare i colombari sviluppati in altezza, ci rendiamo conto che qui riposano tantissime persone e viene spontaneo chiederci
come facessero i parenti dei defunti sepolti nelle tombe più alte a fare l'ordinaria manutenzione. Passiamo del tempo a leggere le memorie lasciate sulle lapidi. Fa molta impressione pensare che ognuna di queste persone ha una storia da raccontare, probabilmente perduta per sempre. Questo militare, caduto per la patria, nonostante sia morto a soli 24 anni, penso avrebbe molto da dire, se solo ne avesse l'opportunità. In questo colombario sembra che hanno sepolto moltissime persone. Hai visto? Quanti erano qua? Sembrano anche morti in tempi differenti. Un altro dettaglio evidente è la giovane età dei defunti, riportata su molte lapidi. Come causa di morte, spesso la descrizione riporta frasi come morbo crudele o improvviso incidente. In alcune lapidi, invece, la data di morte riporta età comprese tra 80 e 90 anni, segno che, anche nella seconda metà del 1800, se non si contraevano malattie o infezioni, si poteva vivere a lungo. Purtroppo alcune lapidi invece sono ormai illeggibili e qui la storia potrebbe essere perduta per sempre. Questa liana che sta penzolando tipo quella di Tarzan è abbastanza assurda. Tra l'altro, ragazzi, mi sto rendendo conto che sopra il tetto di questo posto penso abbiano fatto il nido una famiglia di piccioni, ma una famiglia di piccioni veramente numerosa, perché continuano a svolazzarmi intorno e a cagare, ovviamente, perché è la specialità dei piccioni cagare in testa alle persone. Quindi mi sto aspettando che da un momento all'altro il cappellino forse mi salverà. Bubu, però adesso è andata bene. Bellissimo. I piccioni ancora non ci hanno cagato in testa. Almeno questo. È pieno di piccioni qua, ragazzi. Cioè, hanno fatto il nido praticamente nelle tombe più alte. Hanno fatto il nido. Ok, ragazzi, adesso cercheremo di salire al piano di sopra, che non so sinceramente se è un tetto oppure se è percorribile. Etta penso che sia già sopra, in realtà. Non la vedo più da un po'. Sì, è vero. Eccola là. C'è qualcosa di bello? Per me tutto. Per me sono bellissime. Ah, ma qua sono degli ossavi, tipo. Sì. Non so. Sì, una volta avevano un modo di scrivere le frasi sulle lapidi che era particolare, effettivamente. Quasi che bello. Ci sono un sacco di tombe di bambini. Visitando l'ultimo piano di questo immenso colombario è anche qui evidente la giovane età di molti dei defunti e la particolarità delle dediche lasciate in loro memoria, scritte presumibilmente dai genitori, ma in alcuni casi anche da altri parenti. Salma trasferita. Beh, meno male, qualcuna l'hanno salvata. Alcune tombe sono aperte, ma dentro sembra che fortunatamente non ci sia nessuna bara. Forse l'hanno spostate nel tempo, pian piano che cadono i pezzi le tirano via, immagino. Ovviamente l'incuria non sta risparmiando neanche questo piano della struttura, che tra l'altro sembra che stia lentamente scoffolando di sotto perché ci sono dei buchi. E anche qui, ragazzi, è assurdo, ma ci sono delle luci accese nonostante penzino nel vuoto. Oltre alle tombe dei bambini ci sono veramente un sacco di persone, tipo questa ragazza qua, che sono morte veramente giovani. Cioè dall'85 al 14 questa ragazza aveva avuto neanche 30 anni. Inizia così: la bambina Anna Maria Visconti, di 9 anni, affascinante per grazia ed intelligenza, allenando a ricongiungersi ai suoi genitori all'alba della Pasqua di Risurrezione 1921.
esalò la sua anima al cielo, rimanendo agli zii affranti dal dolore. Quindi i genitori erano già morti. Questa piccola gelida spoglia che essi con affetto filiale qui deposero. Cioè la stavano curando gli zii, i genitori erano già morti. Ricongiungersi ai suoi genitori. Vedi, questo è un incidente. Prendono fiore deciso da tragica fatalità. La morte lo colse il 28 aprile del 33 a soli 6 anni, all'uscita dalla scuola, dove la sua mente si apriva ai primi insegnamenti. Vieni qua, guarda. Sono parecchio nuovi questi. Quei fiori sono nuovi, vero? Sì, parecchio. Sono finti ma si vede che sono nuovi. Sì, qualcuno è Solo venuto quelli, qua. perché questi qua di fianco sono anche, cioè... Qualcuno è venuto qua a posarli. Questo è morto nel 25. 25, vabbè, 26. sono passati tanti anni comunque, 100 anni. Beh, c'è un 41 però qua. Ah, c'è un 41, beh... Può essere, anche se i fiori, scusami, io ormai faccio caso anche ai dettagli, i fiori l'hanno messo al centro. Esatto. Quindi Questo non l'hanno neanche calcolato. neanche quello. Quindi, Quindi si riferisce a questa è persona. Rigoberto. Che è morto Un il... bimbo. Veniva rapito all'affetto di loro. Non ho capito quando è morto. Il giorno del finale. Ah, aspetta, no, è scritto in romano. Ah, hai ragione. È finita, è finita. Il 1 gennaio MC non so cosa vuol dire, quindi non lo sapevo mai. Cosa dice intelligenza artificiale? 1908. A questo punto pensavamo di aver terminato l'esplorazione ed era quindi giunto il momento del consueto video di chiusura. Pensavamo di aver visto tutto, ma uscendo ci siamo accorti di un passaggio coperto dalla vegetazione che portava in un'altra struttura circolare. Incuriositi siamo entrati, scoprendo un altro cimitero monumentale, purtroppo anche questo in uno stato di degrado ancora peggiore di quello appena visitato. Ok ragazzi, stavamo andando via quando ci siamo resi conto che c'era un'altra struttura completamente mangiata dal verde, sembrava parte del giardino, sembrava una collinetta, ma in realtà è un altro piccolo cimitero monumentale e questo è messo molto peggio di quello visto prima. Questi ragazzi sono tutte tombe, tutti colombari, ma sono praticamente inavvicinabili perché sono stati completamente mangiati dal verde. Quella ragazzi è una bara che penso sia in procinto di cadere e fare un volo di parecchi metri. Questa parte qua invece del cimitero monumentale è rimasta ancora visibile quantomeno, ma è comunque inavvicinabile. Penso che sia molto più vecchio perché le lapidi, anche quelle rimaste visibili, sono comunque illeggibili e sono poche le lapidi ancora che si riesce a leggere qualcosa. È comunque inavvicinabile perché è cresciuta tantissima vegetazione e quindi non so se riesco ad avvicinarmi. Ok, questo è il massimo che riesco a fare. Alcune tombe sono dell'800, altre sono dei primi del 1900, quindi come datazione siamo più o meno come l'altro cimitero che abbiamo visto, però per qualche motivo questo è messo molto peggio rispetto all'altro. A parte che c'è un odore, ragazzi, che spero siano i fiori che stanno magari marcendo, non lo so, perché c'è veramente un odore bruttissimo qui. Comunque le lapidi ci sono ancora adesso che mi sono avvicinato, però come dicevo, cioè come avevo immaginato, sono praticamente illeggibili, è come se l'inchiostro con cui fossero state, diciamo, ricalcate le serigrafie fosse svanito, fosse vaporizzato e quindi sono
praticamente illeggibili se non avvicinandosi il più possibile. Non so perché sia successo questo, anche perché nell'altro cimitero le lapidi sono ancora visibili, descritte, dico. Azza, la scala è crollata, dici, per salire? Eh sì, sembra che sia completamente marcio. Oh, mi sa che tira male qua, non si può salire. No, in realtà è scappato, però non so se poi mi regge dopo. Qua mi regge, fino a qua mi regge, non so quelli che mi reggono. Questi mi reggono. Ma mi sono un po' una pazzia, sinceramente. Potrebbe essere bello, sì. Però la scala... Ma regge. Come ha fatto a crollare così questa struttura? Purtroppo il piano di sopra non è accessibile, a meno che non troviamo un'altra strada. Non possiamo salire. E te ci è rimasto malissimo perché vuole salire a tutti i costi. Ma si può fare. È rischioso, si può fare.